Allora, prima di cominciare vorrei ringraziare la professoressa Conforti per l'introduzione e soprattutto vorrei ringraziare Giuseppe Bonacorso, Elisabeth Kiven e tutti gli altri organizzatori del convegno di avermi invitata a parlare del Fontana, anche se vado a mettere un po' da parte l'architettura e parlare soprattutto di scultura, la scultura che vado a mettere un po' in luce. Dopo la morte del Bernini nel 1680, Carlo Fontana apparisce come uno degli artisti più presenti sulla scena romana, ottenendo, come l'abbiamo visto questa mattina, il titolo di architetto supremo della fabbrica di San Pietro proprio nel 23 marzo 1697. Figura maggiore della produzione artistica, il Fontana prende già prima la direzione di progetti prestigiosi per i diversi papi, progetti d'architettura ovviamente, ma non solo. Durante il pontificato di Innocenzo XII e poi durante quello seguente di Clemente XI, Carlo Fontana interviene come creatore di scultura. Sui cantieri vaticani va a condurre gli scultori, quelli romani e stranieri, soprattutto i francesi, e fornire i modelli da lui stesso immaginati. Dall'ultimo Seicento fino alla sua scomparsa nel 1714, Carlo Fontana si trova impegnato su almeno 6 o 7 cantieri di scultura, al Vaticano soprattutto per il monumento a Cristina di Svezia, a Santa Maria in Trastevere per l'erezione del nuovo portico che abbiamo visto stamattina, o ancora nella Basilica del Laterano per la realizzazione degli apostoli di marmo nelle nicchie del Borromini. Ma il ruolo del Fontana su questi cantieri non è stato sempre lo stesso. Il suo rapporto alla scultura è infatti andato crescendo, quando il suo ruolo è andato da supervisore degli scultori a quello proprio di creatore di scultura. Nel 1692 Carlo Fontana è chiamato da Innocenzo XII Pignatelli per ripensare la Cappella del Battesimo, dove interviene più sulla decorazione che sulla struttura architettonica del luogo sacro. In una prima fase di lavori lui concepisce una decorazione dominata dalla scultura. Il progetto, mai realizzato, era previsto tutto di bronzo, cioè 4 grandi figure di Virtù sedute su un grande piedestallo, sul quale si doveva vedere un gruppo abbastanza importante che rappresentava il battesimo del Cristo creato da Domenico Guidi. Domenico Guidi fu personalmente chiamato dal Papa e riceve la carica della direzione artistica delle sculture, ma anche la scelta degli scultori. I scultori che sono intervenuti nella Cappella del Battesimo sono i 2 francesi, Jean-Baptiste Théodon e Michele Maglia, un po' più conosciuto a Roma come Michel Maille, scusate, il suo nome francese più conosciuto come Michele Maglia, e poi 2 romani, Lorenzo Ottoni, che conoscete bene, e Girolamo Lucenti. Tutti questi scultori erano impegnati per fare le figure della fede, della purezza, dell'innocenza e anche della religione. Il problema del progetto iniziale del Fontana era il suo prezzo, ovviamente troppo alto. Nel 1693 il progetto è quindi abbandonato, malgrado la realizzazione dagli scultori dei piccoli e anche dei grandi modelli di Creta, che poi sono stati trasportati negli apparti vaticani. La Cappella del Battesimo, come esiste oggi, che si vede qui sulla fotografia, corrisponde quindi all'ultimo progetto del Carlo Fontana, iniziato nel 1694 e concluso nel 1697, per un costo più o meno di 44.000 scudi. Fontana, che dirige il cantiere, va a ripensare l'apertura della cupola, ma soprattutto va a immaginare la decorazione sia dipinta che scolpita. Infatti la parte principale della decorazione è l'enorme urna di porfido rosso proveniente dal sarcofago dell'imperatore Ottono II, appena scoperto nelle grotte vaticane, del quale non vado a parlare perché c'è stata una bella conferenza stamattina. Seguendo un ordine del Papa, l'urna quindi serve di fonte battesimale al centro della cappella. Il Fontana e il Papa scelgono gli stessi scultori che nel primo progetto, cioè Ottoni, Maglia e Théodon. Girolamo Lucenti era scomparso da poco, quindi
e Domenico Guidi fu ringraziato a causa del suo gruppo del battesimo di Cristo, che per niente non è stato apprezzato dal pontefice. Carlo Maratta riceve allora la committenza per la palla d'altare sul tema ovviamente del battesimo di Cristo. Come precedentemente, i tre scultori hanno modellato i loro propri modelli di creta per gli elementi di scultura, cioè 2 coppie di putti che tengono un medaglione con la Santa Trinità al centro, poi hanno fatto il modello dell'Agnus Dei per coronare l'urna e anche la decorazione delle tavole laterali, cioè dalle ghirlande, dalle teste di cherubini e le stemme Pinatelli. Tutto poi fu fuso nel bronzo e dorato dal fiorentino Giovanni Giardini. Su questo cantiere del battesimo si crea un bel gruppo artistico molto legato al pontefice, un gruppo di artisti che si ritrova più o meno allo stesso periodo per la realizzazione e l'erezione del monumento a Cristina di Svezia, che è stato compiuto dal 1697 al 1702 nella Basilica di San Pietro. Carlo Fontana riceve la direzione del cantiere nel 1696, qualche mese prima di essere onorato dal titolo di architetto della fabbrica di San Pietro. Il suo ruolo si vuole più determinante che per il battesimo, nel senso che l'architetto ha ideato tutto il monumento, cioè la sua forma generale, un sarcofago e un medaglione, ma ha fatto anche tutto il dettaglio delle numerose sculture sia di marmo che di bronzo. Ma di nuovo il Fontana va a superare il prezzo iniziale spiegando che Innocenzo XII decide di abbandonare il cantiere nel 1698. Il progetto poi sarà ripreso dal suo successore Clemente XI, che lui era strettamente legato a Cristina di Svezia, e poi il monumento sarà concluso nel 1702 con la scoperta ufficiale del monumento proprio il 28 giugno. L'opera fu poco apprezzata dal pubblico e il monumento fu molto criticato sia per il suo prezzo che per la sua forma. E Fontana fu allora considerato, mi dispiace di dire questo, ma fu considerato come il principale responsabile di questa cattiva fortuna. Valesio, che abbiamo già citato un po' prima, scrive nel suo diario di Roma questo, cito: si scoperse in tal giorno al pubblico nella Basilica Vaticana il deposito della regina Cristina Alessandra di Svezia. Era uscito di gran spesa e poco applauso, e molto frutto al cavaliere Carlo Fontana, architetto di gran grido e poco sapere di detta basilica. Questa cattiva fortuna rifletta senza dubbio anche il problema del tardo barocco romano, dei cantieri di scultura pensati e ideati da artisti non scultori. Infatti il monumento a Cristina di Svezia è totalmente dedicato alla scultura. Su un sarcofago di marmo giallo si vedono 3 rilievi di marmo bianco, uno frontale che si vede bene qui e 2 laterali. Poi ci sono i 2 grandi putti, sempre di marmo bianco, che presentano gli attributi reali, cioè la corona e il cetro, e poi la parte dominante del monumento, anche questo che è stato molto criticato, che è l'enorme tondo di bronzo nel quale apparisce Cristina di Svezia vista di profilo. I scultori sono di nuovo sottomessi alla direzione dell'architetto che nuovamente fornisce tutti i modelli di scultura. Oggi conosciamo 17 disegni conservati presso la famosa collezione reale di Windsor Castle, che dimostra bene l'evoluzione del progetto per il monumento a Cristina di Svezia. Prima il monumento fu pensato con semplicità, cioè un sarcofago, i putti, il ritratto in piede per corrispondere più o meno al monumento alla contessa Matilda fatto dal Bernini che si trova a fianco. Finalmente il ritratto si è fatto in medaglione e in bronzo e il sarcofago fu completato da 3 rilievi. 2 rilievi laterali che vediamo un po' qui, 2 rilievi laterali che sono stati scolpiti dal fiorentino Lorenzo Merlini e che rappresentano la fede che caccia l'eresia e il disprezzo delle grandezze. E poi il più importante di questi rilievi, sul punto di vista plastico ma anche iconografico, è il rilievo frontale che rappresenta la professione di fede della regina Cristina di Svezia al cattolicesimo,
che è successo nella cattedrale di Innsbruck nel 1655. Questo rilievo è l'opera del francese Jean-Baptiste Théodon, il quale è allora sulla scena romana uno degli scultori più attivi. Lui che lavora più o meno nello stesso tempo alla Cappella di Sant'Ignazio nella Chiesa del Gesù, che ha lavorato per la Cappella di Santa Cecilia a San Carlo a Catinari, poi che farà la decorazione della Cappella del Monte di Pieta. E Théodon che ha anche scelto perché lui aveva dei legami molto stretti con Cristina di Svezia, perché lui ha frequentato il suo palazzo, il Palazzo Riario, che era la residenza romana della regina. Lo scultore francese Théodon è stato formato a Versailles, presso la corte del Re Sole, vicino al pittore Charles Lebrun, e poi lui è arrivato a Roma dove si è formato all'Accademia di Francia, ma anche presso questa Accademia di San Luca dove ci troviamo oggi. Théodon era molto apprezzato da Innocenzo XII, dal quale aveva già ricevuto nel 1692 lo studio del Bernini che si trovava presso la fabbrica di San Pietro. Senza portare il titolo di scultore della fabbrica di San Pietro, mai più dato dopo il Cavaliere, il Théodon gioca più o meno lo stesso ruolo, partecipando a tutte le committenze papali, al Vaticano ma anche fuori, sia per Innocenzo XII che per il suo successore Clemente XI. Il progetto del Fontana per il rilievo frontale è ben conosciuto e molto influenzato dal rilievo del Bernini che il Bernini aveva fatto per il monumento a Matilda. Il Fontana si ispira soprattutto della posizione delle figure. Si vede bene che il suo ultimo disegno corrisponde strettamente al rilievo che poi è stato scolpito dal Théodon. Ma lo scultore francese, che è molto conosciuto per il suo forte carattere e per godersi di una libertà artistica, non apprezzava molto di lavorare sotto la direzione di un altro e soprattutto di un artista che non era scultore. Quindi con molta sottilità il Théodon ha provato di allontanarsi, più o meno, del disegno del Fontana per dare al suo rilievo la sua maniera. Il stile del Théodon, molto più classico, si vede soprattutto nell'attitudine delle figure. L'opera in marmo che si vede oggi si vuole molto calma, malgrado i numerosi personaggi, e le figure sono trattate con classicismo e referenze all'antico nei visi e nelle paneggiature. Il suo stile, quello del Théodon, si vede anche nei rilievi laterali, per il quale lui ha fornito i modelli a Giovanni Merlini, allo scultore fiorentino. Merlini, che nella sua biografia pubblicata a Firenze un po' più avanti nel Settecento, non parla per niente del Fontana, ma al contrario parla molto del Théodon, e dice che il Théodon è stato il creatore delle sculture sotto la direzione del quale lui ha lavorato. Comunque sia, l'architetto e lo scultore francesi, tutti e due molto legati al potere pontificale e alla fabbrica di San Pietro, si ritrovano su cantieri voluti dal nuovo pontefice Clemente XI Albani. Grande intellettuale e protettore delle belle arti e anche della presente Accademia di San Luca, Clemente XI sembra proteggere il Fontana, il Théodon, ma anche Lorenzo Ottoni, l'altro scultore, che tutti e tre si ritrovano nel 1702 per un ultimo cantiere vaticano. La decorazione del colonnato della piazzaretta di San Pietro è molto importante per la nostra riflessione sul rapporto tra Carlo Fontana e la scultura, perché questo cantiere, questa decorazione, dimostra che all'inizio del Settecento il ruolo di Fontana si assottiglia un po', limitandosi alla parte architetturale. Il cantiere si sviluppa dal 1702 al 1703 e corrisponde alla realizzazione di 50 statue di santi e di martiri per coronare il colonnato. Il progetto doveva completare la decorazione di 90 statue scolpite dallo studio del Bernini durante il pontificato di Alessandro VII per le braccia curve della piazza. Fontana ottiene allora la direzione architettonica del cantiere
e Jean-Battiste Théodon, sempre lui, insieme a Lorenzo Ottoni, ottengono la direzione artistica ed iconografica del progetto. Cioè questo vuol dire la scelta degli scultori, anche la scelta delle figure, dei soggetti da scolpire, più la realizzazione di tutti i modelli probabilmente disegnati. Di più, Théodon e Ottoni ottengono di poter scolpire 3 statue, che era alla fine un privilegio legato al loro statuto di scultori deputati per riprendere il termine che si trova nella carta d'archivio. Il colonnato di San Pietro simbolizza dunque la fine dell'egemonia del Fontana e al contrario il punto culminante nella carriera romana sia del Théodon che dell'Ottoni. Siamo a un periodo di transito, cioè il nuovo Papa stimola molto la creazione artistica e quindi anche l'evoluzione della scena romana. Carlo Maratta e Carlo Fontana, le 2 grandi figure dominanti della morte del Bernini, si invecchiano un po' molto, e una nuova generazione si fa sempre più presente, sempre più attiva. Sul punto di vista della scultura, i numerosi scultori francesi che sono presenti a Roma hanno dominato fortemente la creazione quasi per 20 anni, dal 1690 al 1710. C'è il Théodon, del quale abbiamo parlato molto, ma anche il famoso Pierre Le Gros o ancora Pierre-Étienne Monod, che hanno lavorato per Livio Descalchi, per la Cappella del Gesù, per il Monte di Pietà, per tante numerose chiese di Roma. Ma i francesi non sono rimasti i francesi sono rimasti impotenti nei confronti della fama di Carlo Fontana e di Carlo Maratta. Ma è soprattutto l'assenza di un nuovo Bernini, di una personalità artistica così forte, che spiega anche questo fenomeno del tardo barocco che non accordava più il posto giusto agli scultori. Ma seguendo l'attività del Fontana si capisce bene che poco a poco questa situazione cambia e che gli scultori riprendono, anche grazie all'aiuto di Clemente XI Albani, il loro posto giusto nella creazione di scultura. Il cantiere della Basilica del Laterano, iniziato nel 1602 da Papa Albani, con la statua di San Pietro ordinata a Jean-Battiste Théodon, illustra perfettamente il cambiamento di situazione. Per la realizzazione degli Apostoli di marmo, gli scultori hanno ricevuto il disegno del Maratta e i consigli del Fontana per lo sviluppo perfetto delle statue nelle nicchie del Borromini. Valesio, di nuovo nel suo diario di Roma, ci informa che gli scultori hanno completamente rifiutato questa direzione del Maratta e del Fontana per creare personalmente le loro statue. Lui scrive: anzi, gli scultori di qualche grido si sono fatti intendere che se hanno a fare essi le statue, ne vogliono fare con proprio modello e non assoggettarsi a disegni di detto Maratta. All'eccezione dello scultore Camillo Rusconi, che lui va a tradurre precisamente lo stile del suo amico Maratta nelle sue statue, gli altri artisti molto più indipendenti riprendono il loro ruolo sulla scena romana. Con il cantiere degli Apostoli del Laterano e poi con la scomparsa del Fontana nel 1714, lo scultore si afferma di nuovo come un artista e non più come un artefice. Vi ringrazio per il vostro aiuto.